Domani per il Segesta Teatro Festival il concerto La buona novella di Fabrizio De André nell'adattamento in siciliano di Francesco Giunta curato da Edoardo De Angelis. Chiuderà la seconda edizione della Kermesse. Valerio Penna. Tu ci sono stocchi che vogliono salutarmi. Uno dei capolavori di Fabrizio De André cantato in siciliano. La buona novella, l'album che l'artista genovese pubblicò nel 1970 traendo ispirazione da alcuni Vangeli apocrifi, andrà in scena domani sera in una inedita versione concerto al Teatro Antico del Parco Archeologico di Segesta. Tutto è partito dall'intuizione del cantautore Francesco Giunta. Ripensarla in siciliano è stato per me intanto un modo per avvicinarmi ancora di più a quest'opera che è stata fondamentale. E doveva restare appunto un lavoro quasi intimo, appunto, da non pubblicare, fino a quando alcuni amici, conoscendone alcune parti, mi hanno chiesto di renderlo pubblico. Un lavoro che è diventato presto corale, coinvolgendo un cast artistico quasi tutto al femminile. In voce saranno Laura Mollica, Alessandra Ristuccia, Valeria Graziani, Cecilia Pitino e Giulia May, che saranno accompagnate da Beatrice Cerami al pianoforte, Daniela Santamaura al violoncello, Virginia Majorana e Federica Russo alle percussioni, e sarà in scena anche l'arrangiatore di questo lavoro, che è Alberto Laruccia. Sarà presente anche Dori Ghezzi, coinvolta nel progetto fin dall'inizio dal curatore dell'evento, il cantautore Edoardo De Angelis. Naturalmente c'era la possibilità che Dori non desse un parere favorevole o rimanesse sulle sue. Invece partecipò immediatamente, ci pregò di scrivere poi sulla pubblicazione, appunto, con l'affettuosa complicità della Fondazione De André, quindi fu una benedizione. Il concerto chiuderà la seconda edizione del Segesta Teatro Festival.